La luna di giorno La luna di giorno piange negli occhi il suo volto disteso, ricordo ferito acceso nel pianto di bianca luce velata. Non è più in grado di leggere dentro un amore curioso o nelle perle il distaccato rumore di chi solitario recita in bilico sui sassi appesantiti. Non ho più cercato niente da quando sono approdato sull'isola di me stesso, sognando una finta redenzione nell'acqua che lentamente scorre giù dai piovosi tetti. L'ultimo grido, con una piega in gola, infuriava cieco nell'alba grigia sulla quale cavalcano i gabbiani ciondolanti. La luna di giorno piange negli occhi l'immagine scaltra della vasta notte. Piccola nel cielo, briciola ancora di un sensato soffio, si dimena e narra l'infanzia di un'onda in tempesta. È da molto tempo che provo a graffiare le onde del mare in tempesta, ma non ho più cercato niente. È così triste e bello da quando sono approdato sull'isola di me stesso.